Eccoci qua, voglio augurare a tutti voi delle bellissime vacanze estive, visto che siamo entrati nel pieno dell'agosto, dopo San Lorenzo, dopo ieri, quindi siamo proprio nel pieno dell'attività estiva, quindi chi sta a casa, chi va fuori, auguri di buone vacanze, voglio salutarvi, voglio lasciarvi con questa poesia arrivata in Italia, tradotta da Gaetano Negri per la raccolta di Eric Hoffman di Pierino il Porco Spino, che si chiama La tristissima storia degli Zolfanelli, ovvero Paolinetta e i gattini Minz e Mounds. E faceva più o meno così. Di sala in sala, Paolinetta gira e rigira sola soletta. La sua mammina, prima di uscire, dice: ricordati di star buonina. Ma essa non teme d'essere sgridata. Grida, fa il chiasso, quella sventata. Ma ecco che sul tavolino vede dei Zolfanelli lo scatolino. Oh, che allegro bel giocherello! La mamma ha veduto accenderlo spesso. Voglio ripetere questo gioco oggi stesso, voglio accenderlo, Zolfanello. E Minz e Mounds, i due gattini, alzano al cielo i loro zampini e gridano: la mamma questo non vuole, più non ricordi le sue parole? Su via, finiscila con questo gioco, che c'è pericolo di prendere fuoco. La bambina intenta al gioco non può dar retta ai gattini. Ed ecco la fiamma si accende, brilla, crepita il legno, brilla e scintilla, tutta contenta, la pazzerella ride, saltella. E Minz e Mounds, inorriditi, alzano ancora al cielo i loro zampini e urlano: la mamma questo non vuole, più non rammenti le sue parole, su via finiscila con questo gioco, che c'è pericolo di prendere fuoco. Ahimè. La fiamma la bimba investe, ardono le trecce, ardono la veste, corre la misera di loco in loco, non c'è più scampo, è tutto un fuoco. E Minz e Mounds, inorriditi, mandano acuti e urla infiniti e gridano: ah, babbe mamma, correte, correte in fretta, muore bruciata Paolinetta. Sfuma in un lampo, brucia in un punto, veste, persona, tutto è consunto. Un po' di cenere e due scarpini, cara memoria di quei piedini. Non c'è rimasto più nulla di quell'indocile, dolce fanciulla. E Minz e Mounds, i tuoi gattini tergono le lacrime con i loro zampini e piangono: ai, babbo e mamma, ai, dove siete? Ai, vostra figlia, più non vedrete. Come un ruscello che irriga i prati, scorrono le lacrime dei desolati. Finita. Pensate un po', poveri bambini, a letto, ascoltare storie del genere, no? Quindi mi raccomando, non fate come Paolinetta, in questo caso il sole, non vi bruciate al sole, ma fate come Minz e Mounds e venite inondati, non dalle lacrime, ma dalle onde del mare.